Carissimi amici, buon pomeriggio, amici del futsal, un saluto da Yuri Galgani, benvenuti al Pala Bombonera di Grosseto per Atlante Grosseto Real Fabrica, match valevole per la settima giornata del girone A di Serie A2 Elite. Atlante quarto a 11 punti, Real Fabrica sesto a quota 9, insomma un incontro di alta classifica tra due neopromosse. Buon divertimento. Diamo velocemente lettura delle formazioni. Real Fabrica 1 Malatesta, 2 De Felice, 7 Sbarra, 9 Nunzi, 10 El Gioari, 11 Frigerio, 12 Giove, 15 De Betio, 16 Triglia, 20 Martinez, 21 Stentella, 22 Relandini. Allenatore il signor Luca Lucchetti. Delle squadre partecipanti al gioco che ogni comportamento discriminatorio ed ogni atto di violenza perpetrato dentro e fuori Atlante Grosseto, Chisci 2, Ugas 19. delle rispettive società. Si invitano pertanto gli spettatori presenti ad un comportamento leale all'insegna dello sport. Scusate, c'è un cambio di numero. Allora, Chisci 2, Basile 3, 89 Mariani, 8 Gianneschi, 10 Codas, 14 Ulloa, 17 Telesca, 24 Ugas, 20 Mesa, 11 Yamul, 23 Yagubian, 24 Iyad, giovane 2009, italo-marocchino, allenatore Francesco Paolo D'Urso. Gli arbitri sono il signor Andrea Cini di Perugia e il signor Antonio Nappo di Ercolano. Il cronometrista invece è il signor Mattia Landi di Prato. Atlante Grosseto che quest'oggi è in completo bianco con pantaloncini neri, invece in completo amaranto celeste la formazione del Real Fabrica. Real Fabrica grande protagonista lo scorso anno, vincitore del proprio girone di Serie A2, dove è stato protagonista anche l'Atlante Grosseto, una delle poche formazioni a fermare la squadra del Real con uno spettacolare 4-4 proprio qua a Grosseto. Inizia l'incontro, settima giornata abbiamo detto del girone A di Serie A2 Elite. L'Atlante ha assenze importanti, Schettino espulso nell'ultima trasferta di Carmagnola, poi mancano anche Restaino e Baluardi. Tanto c'è la parata di Yagubian. Real Fabrica che è sicuramente in crescita, l'Atlante invece ha una gran voglia di riscatto e poi una rivalità questa che è nata negli ultimi anni. Ci sono stati 3 anni consecutivi di scontri sempre molto accesi, molto combattuti. Tra l'altro quest'oggi c'è nelle file del Real Fabrica il Giovari che è ex Atlante, quindi ex di turno. Mesa pronto alla rimessa, sale Yagubian, perde la sfera ma la conclusione da parte del numero 15 De Betio, l'italo-brasiliano, classe 95, fuori misura. Mesa poi Toni. Punizione per il Real Fabrica, conciliabolo tra Frigerio e De Felice, posizione invitante. Triglia sul pallone insieme a Capitan Martinez.
e ribatte in fallo laterale l'Atlante con Ugas. C'è un errore evidentemente sulle maglie o sulla distinta, a noi risulta Ugas 24, invece è col numero 4, quindi Ugas con il numero 4 in questo momento. Un minuto e 10 trascorso in questo primo tempo, subito ritmi molto intensi. Sale il pressing del Grosseto, De Felice in difficoltà, ruba palla Ugas, esce Relandini, la palla tocca il soffitto, messa in gioco adesso dall'Atlante. Toni, Jagubian è uscito dai pali, all'indietro per Toni. Franciu, Toni, intendeva servire probabilmente un compagno, si spiegano i giocatori dell'Atlante. Relandini, De Betio, italo-brasiliano, accerchiato da 3 giocatori, serve De Felice. Triglia, col numero 16, Triglia la conclusione, respinta da Franciu in fallo laterale. Siamo un po' coperti, cioè vogliamo accertare. No, è corner, scusate, siamo coperti, l'abbiamo detto, non vediamo bene. E c'è la marcatura, pallone in mischia che è rimasto nell'area maremmana. E c'è il gol degli ospiti a 17:43, realizzato dal numero 16 Mattia Triglia. Triglia che aveva già segnato 5 reti, sale a 6. Partenza in salita per l'Atlante. Sicuramente sorpreso dall'aggressività della formazione ospite. Mesa, Franciu, Toni, Jagubian. Yamul si fa vedere. Franciu, poi Mesa, tiro di Yamul e c'è il calcio d'angolo per l'Atlante. I falli sono 1 a testa. De Betio, Martinez, lungo il servizio per De Betio, palla sul fondo, entra Frigerio nel Real Fabrica. Mesa, deviazione da parte proprio di Triglia, è rimessa Grossetana. Mesa, Jagubian, Franciu, ribattuta da Frigerio, la palla in fallo laterale.
Mesa sbaglia il passaggio, recupera la palla De Betio, poi Martinez, Relandini, lancio lungo direttamente tra le mani di Yagubian. Yamul sale di intensità all'incontro, non fa ragionare con il pressing la formazione del Real Fabrica all'Atlante. Bel pallone per Toni e c'è la deviazione da parte di Relandini su Toni, richiamati De Betio e Yamul. Direttore di gara, il secondo direttore di gara li ha richiamati, si è trattato del signor Nappo di Ercolano. 15:56 al termine del primo tempo, 1-1 sempre i falli. Impreciso il passaggio di Telesca, neoentrato. Relandini, altra palla in profondità, prova la deviazione il bomber del Real Fabrica, Triglia. Mesa, su di lui proprio Triglia, poi Telesca scarica su Yamul. Mesa, pallone filtrante per Yamul che conclude un po' frettolosamente, un esterno destro sporco, palla direttamente sul fondo. Relandini probabilmente era battuto, non ha chiuso bene la conclusione. Yamul che ha già segnato 10 reti in campionato, attuale capocannoniere insieme a Traversari e Gardelli. Traversari e Gardelli entrambi del futsal Cesena. Mesa, Yamul, pallone intercettato da Triglia, ripartenza ospite Frigerio contrastato efficacemente da Yamul. Toni resiste al tentativo di trattenuta, Yamul, chiusura da parte di El Johari. Toni, Telesca, Toni, Mesa perde la palla sul contrasto con Johari, pallone intercettato da Telesca, era destinato a Triglia, 3 contro 2, Telesca, troppo lungo il servizio sia per Yamul che per Toni, palla si spenge sul fondo. 14:06. È entrato nel grosseto col numero 89 Mariani, classe 2000. Yagubian, Franciu, Mesa, Telesca, Franciu, Toni, Mariani perde il pallone. Due falli assegnati al grosseto, uno per ora sempre per il Real Fabrica.
testa intercetta l'Atlante con Franciu, palla però che rimane poi sui piedi della formazione del Real Fabrica. Telesca affrontato da El Johari, scarica su Yagubian, efficace il pressing di El Johari perché Yagubian manda la palla in fallo laterale. Martinez per El Johari, El Johari fa buona guardia su di lui. Franciu, pallone che termina sul fondo, pronto a rimetterlo in gioco Yagubian, lo ha fatto poco fa su Toni. Franciu, Telesca, Mariani, Telesca lascia a Toni, su di lui Triglia che il cui gol sta decidendo l'incontro fino a questo momento. (12:48) al termine di questo primo tempo. Con le mani Yagubian per Telesca che incespica. Ringrazia comunque il compagno Telesca. Abbiamo letto il labiale, ha detto va bene così. Telesca, fallo su di lui, commesso da Capitan Martinez. 2-2 i falli. Toni, salta El Johari, fallo commesso da El Johari. Si lamenta El Johari, ma la manata sul volto di El Johari nei confronti di Toni è sembrata evidente. Il direttore di gara Nappo di Ercolano sta infatti spiegando al giocatore italo-marocchino il perché della punizione concessa al Grosseto. Telesca, Mesa, non si intendono Mesa e Telesca, rimessa per la squadra fabrichese. Franciu, Toni, l'esterno Toni per Mariani. Franciu, il tocco di Triglia in fallo laterale. Sono 3 intanto i falli assegnati alla squadra fabrichese, 2 quelli assegnati al Grosseto. Mariani, Martinez esce bene da una situazione difficile. Rimessa dal fondo per il Grosseto, rimessa laterale. Siamo coperti, non è facile seguire sempre la palla quando esce. Franciu, Yagubian, Toni, Telesca, filtra il pallone tra le gambe di Telesca che decide di farlo uscire. Rimessa effettuata dall'Atlante con Telesca. Toni e Johari in agguato. Yagubian fuori dai pali. Yagubian, Mariani, il tocco in fallo laterale è dell'ex El Johari. Toni, Martinez fa buona guardia, altra deviazione del giocatore, del capitano in maglia amaranto celeste. Rimessa effettuata dal Grosseto. Ancora Toni, Telesca, non ci sono spazi.
Telesca, Triglia combatte, Toni, Franciu, di nuovo tutto chiuso, il Real Fabrica a difesa della porta di Relandini. Nelle file del Grosseto dell'Atlante quest'oggi è al referto Iyad Ryan, classe 2009, giocatore della formazione giovanile dell'Atlante, già convocato dalla nazionale del Marocco al raduno della selezione Under 17. Pallone ribattuto. Triglia. De Betio. Martinez, poi Triglia. Non era Martinez, scusate, era De Felice. Conclusione fuori misura da parte proprio di Triglia, esce di testa Relandini, Triglia, pallone tocca il soffitto, gioco fermo, rimessa Grosseto. Mesa, Toni, Franciu, Toni, 2 su di lui, Franciu, attentissimi in marcatura i giocatori fabrichesi, non passa Ugas, la palla comunque arriva tra i piedi di Franciu. Mesa all'indietro con la suola per Toni. Toni vince 2 contrasti, slalom di Toni, conclusione di Ugas allontanata da De Felice. Yagubian, nulla da fare, il servizio il passaggio di Yagubian per Toni, palla direttamente fuori. Triglia, spalla alla porta, il pallone arriva tra le mani di Yagubian. Franciu, affrontato da De Felice. Bravissimo De Felice a portare via la palla al numero 14 grossetano. Rimessa Atlante. 8:15 al termine del primo tempo. Signor Cini di Perugia sta richiamando De Betio. Toni, conclusione alla ribattuta. De Betio, De Felice, corridoio interessante, palla però che poi termina fuori. Vediamo la situazione dei falli, si è cambiata 3-3. Yagubian per Ugas, troppo in profondità il servizio del portiere grossetano. E Johari, palla fuori, molte interruzioni.
piuttosto spezzettata questa partita, a ritmi intensi, buona rivalità nata in questi anni. Arriva la munizione per De Felice, questo fallo su Toni a 7:43 dal termine del primo tempo. Gioco interrotto. L'arbitro Nappo di Ercolano chiede l'intervento dello Spazzolone per pulire il terreno, il fondo del campo che si è bagnato con la caduta di Toni. Mesa, Telesca, Yamul, l'ultimo tocco dovrebbe essere stato un giocatore a manto celeste. Rimessa effettuata, Jagubian, Toni, Telesca, Toni, Mesa, Telesca, Mesa, Toni, altra punizione, situazione simile a quella di inizio partita. Palla ribattuta, la punizione calciata da Frigerio. Real Fabrica, che è l'orgoglio sicuramente della realtà di Fabrica di Roma, paese di 8.000 abitanti in provincia di Viterbo. Frigerio perde palla, Frigerio, ma Telesca non ne approfitta. Ancora Telesca, conclusione sballata, poca lucidità da parte dei giocatori dell'Atlante, erano in 3 contro 1. Palla che arriva a El Johari, già terminata fuori. I falli sono 3 per il Grosseto, 4 per il Real Fabrica. El Johari aggancia il pallone, Telesca però glielo ruba. Palla arriva a Martinez, il capitano fabrichese. El Johari, De Betio all'indietro per Relandini, lancio lungo
palla sul fondo, rimessa la sfera da Jagubian, Telesca, 6:07 al termine del primo tempo. Mesa, Toni perde il pallone, lo riconquista Jamul, trattenuta non ravvisata su Jamul. Mesa fuori misura, controtempo il passaggio di Mesa per Telesca. Si continua a giocare, vorrebbero il fallo su Triglia, gli arbitri non sono d'accordo, si continua, abbiamo detto, a giocare. Triglia, rimessa in favore del Real Fabrica. Telesca fa con il corpo da guardia l'intervento di De Betio. Fronte d'attacco Jamul vi voleva servire Telesca, invece è arrivato un fallo laterale. Toni, Telesca, bravissimi fin qui in copertura i giocatori fabrichesi. E Johari, De Betio in avanti per Triglia. Triglia non può girarsi ma riesce a scaricare su De Betio. Martinez a vuoto Triglia che ha qualcosa da ridire a Mesa, poi i due si spiegano. – 4:36 al termine di questo primo tempo. Intanto ricordo che le riprese sono effettuate da Samuele Cottini, la regia è di Fabio Lombardi, il commento è del sottoscritto Yuri Galgani. Triglia si gira in un fazzoletto, va via, riesce a servire El Johari, interviene però Mesa, pericolo sfumato, Jamul, 3 su di lui, Jamul va a concludere, vorrebbe il calcio d'angolo, non è così. Martinez, Toni di testa, Martinez intercetta, palla in fallo laterale. Mesa, Toni, Ugas, deviazione di El Johari in fallo laterale, la palla esce proprio fuori, finisce sulle tribune. Ugas per Mesa, Jamul, Mesa, Toni, Ugas, Mesa, Toni, palla ribattuta, è granitica fino a questo momento la difesa fabrichese. Jamul, intanto mister D'Urso invita i giocatori del Grosseto a ricominciare l'azione. Toni, Ugas, affrontato da El Johari, Ugas, conclusione con deviazione, sarà calcio d'angolo, tanto è a terra De Betio, l'arbitro Cini di Perugia ferma il gioco per assicurarsi
delle condizioni del numero 15 Fabrichese, e al contempo viene chiamato il serviente per pulire il fondo. Batterà Mesa questo calcio d'angolo. In mezzo all'area verso Yamul, deviazione di Martinez. Yagubian, Yamul, Toni e c'è la rete splendida di Toni al 2:45 dal termine del primo tempo. Perviene al pareggio l'Atlante Grosseto con una magia personale da parte di Toni. Gran gol, davvero un gran gol. Ristabilita la parità. (2:42) al termine. Aggressivo adesso l'Atlante, fallo di Franciu, punizione per il Real Fabrica. 4-4 il conteggio dei falli. Triglia perde la sfera. Fallo fischiato all'Atlante. 5 i falli dell'Atlante, 2:30 al termine. Partita molto combattuta come nelle previsioni. Abbiamo detto che in questi ultimi anni è nata una discreta rivalità. Triglia va alla ricerca del pallone, viene leggermente sbilanciato da Toni, la palla termina fuori. Yagubian, disturbato da Yamul, riesce comunque a trattenere la sfera. Sbarra, perde il pallone sul pressing di Franciu. Toni, 3 contro 2, intercetta il pallone Martinez. Triglia all'indietro per Martinez. Si infiamma la partita in questi ultimi 2 minuti del primo tempo. Triglia, stentella, pallone recuperato da Toni, c'è Yamul solo e viene servito invece Franciu da Toni. Chiusura provvidenziale da parte di Relandini, pallone spedito fuori da Franciu. Yagubian, Mesa non si intende con Yamul, esce Relandini, raccoglie il pallone subito in avanti verso Triglia, vorrebbero il fallo i fabrichesi. Yamul si gira per Mesa, conta la rimessa Stentella. 1:17 al termine del primo tempo. Sbarra alla conclusione, fuori misura, pallone sul fondo. Partita magari non bellissima ma molto intensa. Telesca e c'è il numero e c'è il... non viene concessa la marcatura. Sesto fallo fischiato all'Atlante, in questo caso a Telesca.
pronto al tiro libero De Felice contro Jakubian dal gol potenziale segnato. Al tiro libero per la formazione ospite. (59 secondi al termine). Vedremo se sarà De Felice, prende la rincorsa De Felice, tiro e c'è la deviazione da parte di Jakubian in calcio d'angolo. Si infiamma il pubblico di casa. Buona anche rappresentanza fabrichese sugli spalti. Chiedono il fallo ai danni di Franciu. Ammonito Franciu, ammonito anche il portiere Relandini. Abbiamo detto che è una partita molto sentita. Ammonito anche Mesa. (43 secondi al termine). Crediamo che i direttori di gara debbano riportare la calma. C'è tutto il secondo tempo ancora da giocare. Pronto a battere l'angolo Mesa. (43 al termine di questo primo tempo). Ancora non è stato battuto il calcio d'angolo. Gli arbitri hanno comunicato gli ammoniti. Ammoniti che sono stati, l'abbiamo detto, in tempo reale. Relandini per il Real Fabrica. Mesa. Intanto viene ammonito anche il capitano Martinez nel Real Fabrica. Dicevamo prima, l'Atlante sono stati ammoniti Franciu e Mesa. 38 secondi al termine. Yamul, tiro, parata con le ginocchia in calcio d'angolo da parte di Relandini. Altro tiro, Telesca. Si sta ergendo a protagonista positivo Telesca. Adesso alto la conclusione di Franciu. Lancio lunghissimo a servire Stentella. Palla all'indietro recuperata dal Grosseto. Non filtra. Yamul in aria, Yamul, e poi la palla viene allontanata ancora una volta e il tiro di Telesca termina fuori.
8 secondi al termine, forse in questi minuti finali, soprattutto dopo il pari, l'Atlante avrebbe meritato miglior fortuna, però ha trovato un baluardo insormontabile, diciamolo pure, in Relandini. Termina 1-1 questo primo tempo qua al Pala Bombonera di Grosseto, settima giornata del girone A di Serie A2 Elite. Ancora nervosismo, cercano di spiegarsi i giocatori. Direttore di gara stanno parlando, soprattutto Nappo stava parlando con capitano Martinez, squadre comunque che fanno rientro negli spogliatoi, e noi vi diamo appuntamento per il secondo tempo. A tra poco.
Triglia per il Real Fabrica, il pareggio Triglia in mischia, e il pareggio invece una magia da fuori area da parte di Toni. Poi c'è stato un finale molto concitato dal possibile gol del 2-1 sprecato da Telesca al fallo fischiato, poi ha portato al tiro libero parato da Jagubian, e altre occasioni comunque spente provvidenzialmente da Relandini, il portiere fabrichese. Inizia questa ripresa. Martinez, Triglia, Martinez, Frigerio, Martinez in avanti per Triglia, Triglia pronta alla conclusione, respinta da parte di Jagubian. Jagubian fuori dai pali, Jagubian non riesce a trattenere il pallone, sarà rimessa ospite. Tanto l'Atlante vediamo che sono in campo Jagubian, poi Franciu, Mesa, Mariani e Capitan Gianneschi. È proprio Gianneschi all'indietro per Mesa. Franciu scarica su Jagubian. C'è il disturbo da parte di Mariani, non si fa però sorprendere Relandini. Porta fuori il pallone Frigerio, era stato servito da Triglia. Triglia molto mobile in avanti. Altro fallo laterale per la squadra in completa amaranto celeste. Sporca la traiettoria del pallone Capitan Gianneschi, contropiede Atlante, in scivolata provvidenziale De Vetio sul tentativo di conclusione di Mesa. Triglia fa salire Frigerio, Frigerio salta Mariani, fallo fischiato al Grosseto, situazione falli, 1 Atlante Grosseto in questa ripresa, 0 Real Fabrica. Pallone per Triglia, intercettato da Mariani. Mesa sale in sovrapposizione Franciu, ancora Mariani, Mesa, Franciu pressato da De Felice, manda la palla lontana dal compagno, rimessa per la squadra fabrichese.
Mariani spalla a spalla con De Betio, impreciso il servizio del numero 11 Frigerio, la palla è terminata fuori, battuta dall'Atlante, Capitan Gianneschi, sfila con il pallone Franciu, efficace però l'azione di disturbo di Triglia e Frigerio, pallone sul fondo. Triglia, mobilissimo davvero. Frigerio, pallone che viene rubato a Martinez da parte di Mesa, c'è il tocco di Frigerio, la rimessa è per l'Atlante. Mariani, botta respinta, Triglia in scivolata, bravissimo Franciu, si danno il 5-2, cambio volante nel Grosseto, esce Mariani, entra Ugas, De Felice quasi riesce a sorprendere Jagubian, in due tempi si salva il portiere Maremmano. Ugas su De Felice, Ugas di esterno destro, tiro non è forte però porta a un calcio d'angolo per la formazione allenata da D'Urso. E si mangia un gol colossale Capitan Gianneschi. Era stata servita una palla molto interessante. Martinez, salta Gianneschi, De Betio, 1-2 tra i due giocatori ospiti, pallone allontanato, De Betio, entrato Vasile nel Grosseto e la conclusione di De Betio respinta in corner da Jagubian. Fuori misura il tiro di Frigerio. Telesca aspettava il pallone lanciato da Jagubian, gli ha fatto il cenno un po' più alto. Fatto sta che la sfera è stata intercettata da De Betio. Primo fallo fischiato al Real Fabrica in questo secondo tempo, 1-1 il conteggio dei falli, 16-22 al termine dell'incontro, sempre 1-1 anche il risultato. Proprio fuori misura il passaggio di Franciu per Telesca, la palla era stata intercettata da El Johari, poi spara via Franciu. Ricordiamo che è squalificato il direttore tecnico del Grosseto Bernardo Landa. Triglia perde la sfera, 2 contro 1, fallo da parte di Frigerio, c'è anche l'ammonizione. 2-1 il conteggio dei falli in questo secondo tempo, 2 intendo per Real Fabrica, 1 per il Grosseto, e c'è anche l'ammonizione. Per Frigerio.
Ugas sul punto di battuta accanto a lui, Franciu. Si allontana Franciu. Ugas. Conclusione, deviazione. Corner per l'Atlante. Se ne incarica Vasile. Telesca prova a concludere, gli viene respinta la conclusione da Triglia. El Johari, numero di El Johari su Basile, El Johari, e poi parata in due tempi da parte di Yagubian. Telesca, Franciu non riesce a rubargli il pallone. El Johari, abbiamo detto ex Atlante Grosseto. Telesca. In avanti per Ugas. Non riesce a controllare il pallone. Palla sul fondo. El Johari. Frigerio poi lascia correre benissimo la sfera lungo la Basile. Fallo ai danni di Triglia, ammonito. Fallo netto da parte del numero 3 Maremmano ai danni del numero 16 Fabrichese. Triglia, autore del gol del vantaggio ospite, e poi c'è stato il pari, ricordiamo, da parte di Toni, tutto nel primo tempo. Questa tela dolorante Triglia, speriamo non si tratti di nulla di particolare. Esce zoppicante, ci auguriamo davvero che possa ristabilirsi prontamente il talentuoso numero 16 Fabrichese. Punizione sul punto di battuta, vedremo chi rimarrà. El Johari e De Felice. Si allontana El Johari, che va a agire come elemento di disturbo in barriera. È proprio De Felice pronto a battere. Tanto c'è discussione sulla posizione di El Johari in area. De Felice, schema che non riesce al Real Fabbrica. Telesca, un fallo laterale, si rifugia alla formazione ospite. Yagubian, Toni in avanti per Yamul, Telesca, Yamul, il bomber grossetano all'indietro per Toni. Basile, ancora Basile,
Basile mette fuori, c'è a terra De Felice. 2-2 il conteggio dei corner, dei falli in questa ripresa. 14:27 al termine dell'incontro. Intanto è uscito Basile, è entrato Mesa. Toni, affrontato da El Johari, fuori dai pali c'è Yagubian che sale, Yagubian, Telesca, un po' fuori misura il passaggio per Toni, si danno quasi noia Telesca e Mesa sulla fascia destra. Mesa, Yamul si incunea, Telesca si gira e c'è la rete. Assist di Telesca per Yamul, gol del bomber del campionato. 11ª marcatura da parte di Yamul Fad. E Grosseto, Atlante Grosseto che si porta in vantaggio quando mancano 13 minuti e 55 al termine dell'incontro. L'assist è stato di Telesca, sfruttato magistralmente da Yamul. Va detto che sul finire del primo tempo la formazione maremmana ha più volte sfiorato il vantaggio, ma il Real Fabrica è una squadra dura a morire, fra l'altro abbiamo detto in crescita. Corpo a corpo tra El Johari e Toni. La rimessa dovrebbe essere per l'Atlante. C'è stata quasi una carambola lontana dalla porta, ma il pallone è comunque stato parzialmente intercettato dal Real Fabrica. Rimessa per l'Atlante. Toni direttamente in avanti per Yamul, deviazione di testa di De Betio che ha anticipato il bomber dell'Atlante. Pallone intercettato da Martinez, poi punizione no, è un fallo laterale già battuto El Johari. Scusateci ogni tanto se siamo imprecisi, ma abbiamo una visuale veramente a volte ridotta. Yamul, pallone sporcato dal tocco di De Betio, finisce comunque tra i piedi di Francio. Adesso Mesa con il tacco sporca la traiettoria del pallone ancora De Betio. E il Johari lascia a De Betio, Francio in pressing su di lui, sale il Johari, Telesca sbroglia tutto, rimessa ospite. 2-2 il conteggio dei falli in questa ripresa, 2-1 invece il risultato in favore dell'Atlante Grosseto, che ha ribaltato lo svantaggio iniziale nel primo tempo con il pari di Toni. Adesso il gol pochi minuti fa da parte di Yamul. Martinez e si mangia un gol del Johari. I rimpalli lo avevano favorito, ma lui non è stato preciso.
Lungo il servizio di Jakubian per Franciu. Franciu ha fatto segno al compagno di ricevere il pallone più internamente, più verso l'area. Soffocato in fallo laterale il rinvio di Relandini. Fallo di El Gioari su Franciu. Tre falli adesso per il Real Fabrica, 2 per il Grosseto in questa ripresa. Telesca, Yamul, Franciu, sale Jakubian. Jakubian in profondità per Yamul, su di lui Mesa, Yamul entra in area, spalle alla porta, pallone intercettato dal numero 15 De Betio, che va anche a concludere. Pronta la risposta di Jakubian. Sarà corner fabrichese. 11:56 al termine. Intanto ricordo che c'è Samuele Cottini alle riprese, Fabio Lombardi in regia, Yuri Galgani invece al commento. De Betio pronto a battere, c'è solo El Gioari, svirgola El Gioari, Yamul, Mesa, contropiede, Telesca, tiro! E Telesca si mangia un gol clamoroso. Poteva essere un gol in grado di cambiare un po' le sorti dell'incontro, invece non ha trovato lo specchio della porta da posizione favorevole Telesca e adesso recupera la palla De Betio. Nunzi, 1 contro 1 di Nunzi con Franciu. Franciu ribatte, rimessa ospite. È bella la conclusione di prima intenzione di sinistro da parte dell'italo brasiliano De Betio, palla però che termina sul fondo non lontana dal palo alla destra di Jakubian. Jakubian controlla bene il pallone, Yamul in aria, poi si fa portare via la sfera da De Betio. La rimessa però è stata segnata dal Grosseto. Errore, tiro, rete di Capitan Gianneschi, letteralmente sommerso dai compagni di squadra. Errore in disimpegno da parte della formazione fabrichese e terza marcatura per l'Atlante a 11:13 dal termine. Autore Capitan Gianneschi. Capitan Gianneschi, ricordiamo, classe 1990, quindi 35enne. Prova a saltare Martinez, Franciu, ma non ce la fa. Yamul, generoso, troppo generoso, la palla recuperata da De Betio. Si allungano le squadre. Mesa, numero di Gianneschi con il tacco, parata provvidenziale da parte di Relandini. Franciu, Mesa, ancora Franciu, Jakubian tira direttamente, deviazione di De Betio e corner. Va il capitano grossetano a battere questo corner. Pallone adesso per Franciu e c'è la respinta vicino al 7 sinistro da parte di Relandini.
altro corner, Ugas, pallone che viene toccato da Martinez, Ugas, l'ultimo tocco dovrebbe essere il suo, sì, è così. Frigerio, Capitan Martinez, pallone interessantissimo per Nunzi, fallo fischiato a Ugas su Nunzi. 3-3 il conteggio dei falli in questa ripresa. Gianneschi ha qualcosa da dire con l'arbitro Cini di Perugia. Sul punto di battuta De Felice, il numero 3 fabrichese. Parata di Jagubian. Fa velo Franciu su Capitan Martinez. Fischiato il fallo di mano a Capitan Martinez. 4 i falli fischiati al Real Fabrica, 3 all'Atlante Grosseto. 9:29 al termine. All'indietro Telesca per Jagubian in avanti per Telesca, controllo con il petto, pallone sul fondo. Sbarra indemoniato sulla fascia sinistra. Rientra in campo De Betio. Ugas controlla lungo la fascia sinistra, palla termina fuori. Sbarra pronto a rimettere in gioco la sfera. De Betio sbarra, guizzante De Betio, ma perde la sbarra, ma perde la sfera. La recupera adesso, 2 su di lui, vola a terra sul pressing portatoli da Capitan Gianneschi e Telesca. De Betio, altro fallo, altra interruzione di gioco. Sempre 4-4, però il conteggio dei falli ufficiali. L'arbitro Cini invita l'inserviente ad asciugare. C'è stata la caduta del giocatore del Real Fabrica. De Betio pronto a battere questa punizione. De Felice, bravissimo ad anticipare El Gioari con i piedi in uscita. Jagubian spazza via Franciu alla rimessa in gioco. De Betio, El Gioari con Franciu e Frigerio, palla che ci è sembrato aver toccato leggermente sopra la traversa, comunque molto vicina ad essa. Gianneschi anticipato da Relandini, poi Frigerio mantiene la palla in campo, prova a girarsi, gli viene portata via. Franciu, Ugas,
Gianneschi sbroglia tutto spedendo il pallone in profondità verso l'area ospite, pallone che arriva di nuovo a El Johari. El Johari corpo a corpo, ne esce vincente Franciu, poi Mesa, Jagubian ha provato a sorprendere il portiere mare in mano, il numero 3 De Felice, palla di poco fuori. Mesa e c'è un altro corner, proprio De Felice in ripiegamento difensivo, in scivolata ha mandato il pallone fuori. De Betio sarà rimessa laterale. 7:37, 3-1 per l'Atlante Grosseto. Il direttore di gara va a richiamare sia El Johari che Franciu. (7:36 al termine). Palla per i Landini, controlla di petto El Johari, fallo laterale per il Grosseto. Jagubian spedisce con tranquillità il pallone direttamente in fallo laterale. Si girano un fazzoletto Frigerio, De Betio, c'è una deviazione da parte di Telesca, se non andiamo errati. Corner Amaranto Celeste. De Felice. Yamul. Con intelligenza si fa fare fallo da Frigerio. Quinto fallo fischiato a Real Fabrica. 5-4 il conteggio dei falli in questo secondo tempo. Franciu all'indietro, Mesa, Jagubian, indemoniato arriva El Johari, palla però giunge sui piedi di Telesca, Yamul, semina il panico nell'area ospite, poi con calma guarda il posizionamento dei compagni, 2 su di lui, De Felice e Yamul. Time out. 6:42 al termine. Atlante Grosseto 3, Real Fabrica 1. Ricordiamo velocemente i marcatori. Nel primo tempo vantaggio ospite con il gol del numero 16 Triglia. Pareggio da parte di Toni e poi nella ripresa sorpasso e allungo da parte dell'Atlante Grosseto con il numero 11 Yamul e poi soprattutto terza rete ad opera di Capitan Gianneschi.
De Betio per El Gioari, all'indietro per Frigerio, senza portiere di ruolo, con il giocatore volante, il numero 3 De Felice. El Gioari, Martinez, El Gioari Martinez intercetta la sfera Franciu, 6:05 al termine. Martinez, El Gioari, De Felice, El Gioari, ancora El Gioari, palla in fallo laterale deviata provvidenzialmente da De Felice, rientra il portiere Relandini, pressing di Nunzi, si difende bene l'Atlante, Yamul, Mesa in profondità, pesca Telesca, tocco di Martinez, corner per l'Atlante, Mesa, Telesca, Mesa, numero da parte di Franciu, pallone sporcato da Martinez, però c'è questa grande opportunità sprecata da Franciu, bravo però secondo noi Relandini in uscita, ed Exco però la quarta rete, Franciu a 5 dal termine, porta a 4 le marcature grossetane. Poco fa era stato il portiere a impedirgli di segnare, adesso il numero 14 grossetano insacca il gol del 4-1 a 5 dal termine. El Gioari, Martinez, El Gioari prova a fare il pallonetto, c'è un retropassaggio da parte di Frigerio, rientra in porta Relandini, Telesca in due tempi, Relandini si salva in qualche modo, Frigerio, c'è Nunzi che si fa vedere, all'indietro Frigerio per Capitan Martinez, ancora Frigerio, El Gioari con il portiere volante il Real Fabbrica, e c'è la conclusione di El Gioari, esce De Felice, rientra portiere titolare, il portiere di ruolo, scusate, Relandini, Nunzi, Martinez, Frigerio, pallone toccato da Telesca, arretra Martinez, perde la palla il Real Fabbrica, Toni, magia nello stretto su El Gioari, ancora Toni, piedi vellutati Toni, rimessa per il Real Fabbrica, 3:55 alla conclusione. Martinez, De Felice, Martinez, El Gioari, De Felice, e la palla finisce fuori di un soffio, vicinissimo al quinto gol, porta sguarnita. Fallo su
Telesca. Sesto fallo, tiro libero per l'Atlante. Il primo tempo c'era stato il tiro libero per il Real Fabrica, neutralizzato a De Felice da parte di Jacobian. Adesso è entrato Mariani contro Relandini a 3 minuti e 29 dal termine dell'incontro. Mariani sul punto di battuta. Mariani, tiro fuori. Frigerio su El Gioari interviene bene Telesca, Jacobian, palla fuori. Rientra Toni che era uscito per far battere il tiro libero al compagno Mariani. 3-10. Martinez. Frigerio, Martinez. De Felice accanto a lui, riceve adesso la sfera De Felice. Martinez. El Gioari, miracolo di Jacobian e poi errore clamoroso di El Gioari. A porta vuota è riuscito a spedire la sfera sopra la traversa. Frigerio fuori misura per Nunzi. Toni. Jacobian in avanti per Yamul. Sballato il passaggio per il numero 11 grossetano da parte del portiere. Jacobian, adesso Telesca. Toni. Telesca. Errato il disimpegno di Telesca. El Gioari come un mastino, però numero 14 Franciu. Nunzi. Jacobian ha tentato di sorprendere il Real Fabrica, la palla è terminata sul fondo. e 41. L'Atlante deve solo gestire. Ci sono 3 gol di differenza. E c'è la quinta rete. Assist di Toni per Franciu. 5-1. Doppietta di Franciu, quarta e quinta rete ad opera sua. Questa volta l'assist gli è arrivato da Toni. Martinez, Nunzi. Martinez.
Certamente le cose sono cambiate in meglio per entrambe le squadre. Ricordiamo che 3 anni fa, all'ultima giornata, il Real Fabrica vinse proprio qui alla Bombonera, una vittoria però fu vana perché poi venne retrocesso ai play-out contro l'Aosta. E in quell'Atlante ricordiamo che c'era proprio Rafik El Johari. Adesso invece entrambe le società militano in un campionato importante come la 2 Elite. Girone A, 46 secondi al termine. Telesca salta secco El Johari e non riesce a concludere verso lo specchio della porta Yamul. Fatto sta che a 35 secondi dal termine ci sono 4 gol da recuperare. Possiamo tranquillamente dire che questo è un successo importante per la squadra grossetana, che dopo 7 turni si trova in terza posizione a 14 punti dietro Maccamprata e Lecco, Maccamprata 16, Lecco 15, almeno in base ai risultati che sono in corso in questo momento, anche se la partita a Lecco è iniziata alle 16, qua alle 15:30. Poco fa l'Atlante era in seconda posizione. Vedremo poi cosa farà il Pordenone nella sfida delle 18 contro il Montegrappa. Pordenone che a quota 11 potrebbe teoricamente, vincendo, raggiungere l'Atlante. Campionato splendido fin qui. Arriva il triplice fischio, applausi del pubblico di casa. Un successo convincente da parte della squadra maremmana, la squadra di mister Paolo D'Urso, direttore tecnico, ricordiamo Bernardo Landa, oggi squalificato. Successo importante perché il Real Fabrica è un osso duro e spesso e volentieri ha regalato bocconi amari alla formazione dell'Atlante. Quest'oggi però i maremmani hanno vinto, crediamo, con merito. 5-1 risultato finale, vantaggio nel primo tempo da parte del Real Fabrica con Triglia, pareggio ad opera di Toni e nella ripresa 4 gol realizzate esattamente da Fad, poi da Capitan Gianneschi e doppietta, quarta e quinta rete realizzata da Franciu. Successo, abbiamo detto, convincente, che lancia e lascia l'Atlante Grosseto nelle zone altissime della classifica. Nulla di compromesso per il Real Fabrica. Si tratta sempre di 2 neopromosse che stanno onorando alla grande la loro prima esperienza in A2 Elite. Direi che ci possiamo salutare. Ci rivedremo sicuramente nel prossimo turno interno qua al Palabombonera. Atlante Grosseto che nell'8ª giornata sarà impegnato contro i Saints Milano sabato 15 novembre, mentre il Real Fabrica ospiterà il Lecco. E poi nella 9ª giornata, quella che commenteremo nuovamente qua dal Palabombonera, l'Atlante Grosseto ospiterà il Pordenone. Sarà un big match sicuramente anche quello. Intanto complimenti a tutti. Altra bella giornata di futsal. Io, Yuri Galgani, vi saluto, vi do appuntamento a sabato 22 novembre. Grazie a Samuele Cottini alle telecamere e un grazie anche a Fabio Lombardi in regia. Per oggi è tutto, arrivederci.